Stazione ferroviaria deserta, l'accesso ai binari bloccato dai nastri biancorossi al sottopasso, nessun treno in transito. Disponibile solo il regionale per Treviso al binario Giardino. E questa è la situazione che si troveranno i viaggiatori per una ventina di giorni a causa dei lavori per il potenziamento e l'ammodernamento della linea. Una sospensione del traffico ferroviario tra Gresignano di Zocco e Verona già programmata, ma che di fatto interrompe la viabilità su ferro nel cuore del Veneto, costringendo i convogli ad aggirare il nodo berico. Per i viaggiatori previsto un servizio sostitutivo con bus. Alla fermata predisposta di fronte alla stazione, molti non erano a conoscenza del provvedimento. Non lo sapevo, ho fatto il biglietto stamattina, purtroppo queste cose si vengono dette all'ultimo, specialmente chi viaggia poco come viaggio io. Sono pendolare, tutti i giorni vado a Venezia da Padova per il lavoro. Quindi è un disagio? Eh sì, è un disagio, tra l'altro io sono disabile, ipovedente e dovevo chiedere insomma dove si ferma esattamente. Il pullman la durata è maggiore e poi fa un giro un po' particolare, il disagio c'è. D'altra parte con i lavori, certo è un disagio, però insomma si spera di andare meglio. Io ho la figlia che lavora a Venezia in aeroporto e ci vuole 3 ore per arrivare là, e poi non trovo neanche più il diretto, è un bel casino perché devo andare a prenderla io con la macchina. Tra l'altro credo che il VBC Park sia anche sostanzialmente disattivato, quindi non abbiamo dove poter magari anche un punto d'appoggio bici che sostanzialmente sarebbe importante averlo. Un po' sì adesso perché se deve aspettare, non si sa a che ora parte tutto questo. Preparata al disagio, sì, certo. Cosa ha trovato poi realmente? È così grande o magari... Beh, il fatto di cambiare 3 volte non è, insomma, è un inconveniente. Beh, ci metterò 7 ore, spero almeno di riuscire a prendere tutte le coincidenze. Gli hanno dato un dinosauro al posto di un bus all'autista, che non entravano le marce e non funzionavano le mappe. Ho dovuto usare il mio iPhone seduta a fianco a lui per guidare, far da navigatore a un autista. Anche no, dai.